Qualche anno fa mi trasferivo in Austria per la prima volta, dopo aver vissuto in Germania per 2 anni, a Düsseldorf. In Germania oramai ero arrivato al punto in cui potevo lavorare in tedesco e parlavo tedesco quotidianamente con i colleghi. In Austria ho avuto la pessima idea di chiedere informazioni a un'anziana signora. Io stavo semplicemente cercando il supermercato e la signora mi ha risposto: vai di qua, vai di là, vai di su, vai di giù, in dialetto austriaco molto forte, perché ero in un paesino dell'Alta Austria. Non ho capito niente, ragazzi, davvero niente. Non ho capito niente, ragazzi, davvero niente. Ho chiesto a un'altra persona dove era il supermercato e l'ho trovato, per fortuna. La comprensione orale è fondamentale. Ecco perché ne parliamo oggi. La comprensione orale in realtà è fondamentale non solo per riuscire a trovare il supermercato, che è fondamentale per sopravvivere e per nutrirsi, ma è fondamentale anche per riuscire a parlare, perché come faccio a poter produrre linguaggio, produrre la mia lingua obiettivo, se prima non riesco a capirla? È molto difficile. Ecco perché è super importante la comprensione orale per iniziare a studiare una lingua. Se riesco a capire meglio una lingua, allora riuscirò anche a parlarla meglio. Come facciamo dunque a migliorare la comprensione orale? Ci sono 8 metodi. Il primo è quello degli ascolti multipli. La capacità di comprensione orale in realtà è un insieme di skill, un insieme di capacità diverse, no? Perché ad esempio devo sapere il significato delle parole, devo sapere come vengono pronunciate, devo sapere anche come le parole vengono unite, perché in molte lingue spesso le parole vengono pronunciate magari insieme. In italiano, ad esempio, non si capisce bene, per uno che non parla la lingua, dove finisce una parola e dove inizia la prossima parola. I significati stessi delle parole sono spesso molto diversi tra loro. Prendiamo una parola italiana come campo, no? C'è il campo di grano, c'è il campo da gioco, noi lo chiamavamo campetto, dove andavo a giocare a basket quando ero un ragazzo. C'è il campo però telefonico, no? O il telefono non ha campo, non riesco a telefonare. Quindi sono 3 significati molto diversi, ma la parola è la stessa. Prendiamo la parola piano. Io posso dire vai piano, ma il piano è anche quello del palazzo. Abito al 2° piano. Oppure il piano è quello di fisica, no? Il famoso piano inclinato che terrorizzava tutti gli studenti del liceo, me compreso. C'è il pianoforte, ovviamente. Noi lo chiamiamo semplicemente piano di solito. Ho un piano in mente, no? Vediamo che una parola ha molteplici significati. È questo che in qualche modo complica la comprensione orale, perché la stessa cosa avviene in tutte le lingue e quindi bisogna riuscire a capire un po' le parole dal contesto. L'idea di ascolti multipli per multipli obiettivi ci aiuta tantissimo a migliorare la comprensione orale. Consiste di fatto nel focalizzare la nostra attenzione su una sola skill alla volta. E ci sono 3 modi, ecco perché si chiama a degli ascolti multipli. Il primo modo è quello classico, quindi di ascoltare un contenuto, può essere guardare un video, può essere ascoltare un podcast, può essere anche ascoltare la radio, focalizzandoci sui contenuti, quindi cercando di capire quello che viene detto. Il classico ascolto che una persona normalmente fa nella sua lingua madre. Per aiutarci però, visto che è una lingua straniera, potremmo prendere delle note, ad esempio. Annotare aiuta tantissimo a restare più concentrati. Abbiamo parlato in un paio di video di concentrazione, ti rimando a questi 2 video perché è molto importante rimanere concentrati mentre si studia. In un secondo ascolto andiamo invece a concentrarci su quella che è la pronuncia e l'intonazione della lingua che stiamo imparando. C'è una differenza grossa tra pronuncia e intonazione, perché la pronuncia è il modo in cui vengono dette le singole parole, no? Io in italiano potrei dire doccia oppure doccia, dipende un po' dalla regione. Potrei dire tonno o tonno, con la O aperta o chiusa. Questa è una differenza di pronuncia. Però c'è una differenza grossa nell'intonazione, no? Da regione a regione, in qualunque lingua. Quindi l'intonazione è fondamentale e fare un ascolto in cui
cerco di capire un po' come vengono sia pronunciate le parole che come, diciamo, è definita l'intonazione, ci aiuta moltissimo ad analizzare quelle che sono le particolarità della lingua. Il terzo modo invece di ascoltare una lingua straniera, che è un metodo che io utilizzo quando inizio a studiare una lingua, davvero all'inizio, è quello che io chiamo trova la parola e che consiste di fatto nell'andare a ascoltare prendiamo un podcast ad esempio, o anche la radio, però la radio è già un po' più complicato, cercando di trovare alcune parole che già si conoscono. Ad esempio, quando ho iniziato a studiare russo, dopo 2 o 3 settimane, ascoltavo la radio in russo, non con l'obiettivo utopico di cercare di capire cosa dicesse la radio in russo, perché dopo 3 settimane per una lingua così diversa è impossibile, ma cercavo di andare a trovare le parole che già conoscevo, parole semplici come ma, però, perché, cosa, come, quando, e le scrivevo. Questo ci aiuta tanto perché ci dà, diciamo, quella sensazione di ho riconosciuto la parola, ma allora sta funzionando, sto imparando la lingua. A livello motivazionale, ragazzi, è super utile, è super interessante e poco a poco ci aiuta a migliorare la comprensione orale. Se fatto nella fase iniziale di apprendimento di una lingua, è una specie di acceleratore dell'apprendimento delle lingue, funziona davvero alla grande. Punto numero 2, ripetizione, ragazzi. Abbiamo già detto tante volte, l'ho ripetuto anche nel podcast che ho fatto da un paio di settimane, dove spiego gli errori da evitare se vogliamo imparare una lingua con successo. La ripetizione è fondamentale, lo dicevano già gli antichi romani, ecco perché anche per migliorare la comprensione orale è un metodo che si può utilizzare. Ovviamente dobbiamo usare materiale interessante. Ti rimando al video dell'input comprensibile, se vuoi riguardalo per capire bene perché è fondamentale avere materiale che sia interessante. Non ti mettere neanche a guardare un video se pensi che non sia interessante. Vale lo stesso per i podcast e vale lo stesso per la radio, ok? Quindi andremo a ripetere più e più volte lo stesso materiale. Attenzione però, vale ovviamente di nuovo il discorso della concentrazione. Se ascolto un podcast e sto scrollando Instagram e non sono concentrato, questa roba, ragazzi, è assolutamente inutile. Concentrazione, ragazzi. Se no, veramente, ne va del vostro tempo. C'è un altro metodo, in realtà, con cui si può implementare la ripetizione, che è quello di usare fonti differenti. Quindi, anziché ripetere sempre lo stesso materiale più e più volte, potrei prendere 3 o 4 video, 3 o 4 podcast, oppure un video, un episodio di un podcast e qualche registrazione alla radio, e ascoltare tutti questi contenuti sullo stesso tema, perché di fatto non sto facendo ripetizione diretta, ma tutti parleranno più o meno della stessa cosa in maniera simile, quindi vado a espormi allo stesso contenuto da punti di vista un po' diversi. È un altro metodo molto interessante e molto utile. Fare un riassunto, il classico riassunto, ragazzi, che si faceva a scuola, dove ci si metteva giù a scrivere e a riassumere un contenuto, è utilissimo perché ci obbliga di fatto a restare concentrati durante l'ascolto, e se ascoltiamo con un obiettivo in testa è più facile poi anche ricordare quello che si è ascoltato. Quindi questo non solo ci aiuta a migliorare la comprensione orale, perché appunto ci forza a, diciamo, restare ad un livello di concentrazione più elevato di quello che sarebbe il nostro livello di concentrazione normale, ma ricorderemo anche di più quello che abbiamo imparato. Quindi in realtà è un metodo ottimo non solo per migliorare la comprensione orale, ma anche per arricchire il vocabolario, per migliorare la lingua in generale. Lo stesso vale per il prossimo punto, ovvero racconta a qualcuno. Quindi se voi ascoltate un contenuto e poi lo dovete raccontare a qualcuno, è molto più facile ricordare che cosa avete ascoltato, no? Vale lo stesso anche per me. Se leggo un libro e mentre lo leggo penso potrei fare un podcast dove racconto di questo libro, alla fine del libro mi ricorderò molte cose in più rispetto al caso in cui non dovessi fare alcun podcast, perché per come è fatto il nostro cervello, se noi diciamo al cervello guarda che queste informazioni sono utili, ti devi ricordare di queste informazioni perché mi serviranno poi in futuro, allora il nostro cervello si adegua. Parla con i madrelingua. Questo consiglio potrebbe sembrare scontato, ma in realtà è molto importante, perché semplicemente parlando con le persone, ovviamente, queste persone parleranno con noi, quindi noi dobbiamo capire quello che ci dicono per riuscire a continuare a conversare.
Quindi è un ottimo modo, è un modo splendido per migliorare la nostra comprensione orale e secondo me è anche divertente perché alla fine ricordiamoci che parlare una lingua significa comunicare e se sto usando la lingua proprio per parlare con qualcuno, sto comunicando, sto facendo quello per cui la lingua è pensata. Ascolta tanto, devastati di input, ascolta, ascolta, ascolta. Vai a fare una passeggiata, portati le cuffie e ascolta. Vai da qualche parte in macchina, ascoltati un podcast. Stai pulendo la casa? Ascolta la musica nella tua lingua obiettivo. Stai cucinando? Allora guardati un video nella tua lingua obiettivo. Ho usato questa strategia un paio d'anni fa con il francese, nel mio caso solo ascoltando podcast, ascoltavo ogni giorno non so quanti podcast in francese e mi ha aiutato tantissimo, non solo a migliorare la mia comprensione orale della lingua, ma in realtà anche a migliorare la mia produzione orale. Quindi ho migliorato tantissimo anche il modo in cui parlo francese, il modo in cui mi esprimo. Questa tecnica è super utile, funziona alla stragrande, soprattutto se i contenuti del podcast sono interessanti. Però, c'è da dire però, ha un punto debole, richiede tanto tempo, perché appunto devi distruggerti di input, ti serve tantissimo input. Un modo per rendere un po' più efficace, potremmo dire, questa tecnica senza investire così tanto tempo, e qui veniamo all'ultimo punto del video di oggi, è ascolta con un testo, perché se hai una trascrizione questo ti aiuta davvero tantissimo a migliorare la comprensione. Ecco perché nel mio podcast di italiano per stranieri uno può iscriversi al programma membership e scaricare la trascrizione e tante altre cose, però io credo che sia super utile avere la trascrizione perché vai a connettere la lingua scritta alla lingua orale. Molto spesso ti capita che magari hai sentito una parola però non sai bene come si scrive, oppure ti capita di aver visto una parola nel tuo libro però non l'hai mai sentita da qualcuno pronunciare, non l'hai mai sentita dire, quindi non sai bene come suona. E trascrizione più audio, questo ti aiuta tantissimo. Uno potrebbe fare la stessa cosa con i sottotitoli, però a mio parere non è così efficace perché con la trascrizione uno può scarabocchiare, può scrivere, può ricopiare, può tradurre, può fare un sacco di cose in più. Quindi è super utile. Spero che questo video sia stato interessante. Raccontatemi un po' voi ragazzi quali sono le vostre strategie per migliorare la comprensione orale. Che cosa fate? Siete d'accordo con queste strategie che ho condiviso nell'episodio di oggi? Avete qualche strategia vostra, personale? Fate qualcosa in modo un po' diverso? Un confronto per me è sempre super utile, super interessante perché sono anche sempre super aperto a provare e testare nuove strategie. Sperimentare, ragazzi, è fondamentale quando si parla di apprendimento linguistico. Grazie ancora, iscrivetevi al canale, mettetemi un mi piace e noi ci vediamo davvero presto, ragazzi. Ciao!